Eccoci qui, sei un cretino, sei un cretino il tuo fidanzato, grazie, comunque volevo dire che siamo vestiti uguali, tu sei bellissima. Guarda la zappa, che orrore, guarda che roba, ragazzi, se deve essere rock, essere rock 6, ho messo a Luca dell'altro, mi ha detto con la frantera e la patatine, no, allora non la poterci pure, se fosse scivatta, vai, tranquillo, vai, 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 tutto, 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 tutto. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.